Prendiamo tanta fede da immaginarci una cosa così grande, eh? Ti pare facile? O dico al massimo ci può venire il dubbio. Chi è che non ha dubbi, eh? Ma no, non i piccoli dubbietti di tutti i giorni, tipo non so, ecco, io sto in commercio. Il commesso che ho, mi ruba o non mi ruba, sono in casa, ma lascialo fare, ma che mi importa, tanto prima o poi lo piglio con le mani al sacco, gli mozzo di partenza. Ecco, dimmi, da qui in poi, come padre devi essere contento. Da dove parto come padre contento, eh? No, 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 e poi no, non ce la faccio, perché io sto qua a ragionare come un padre, e un padre ragiona e basta, e lui sai cosa fa questo figliolo mio, eh? Lo sai cosa fa, eh? Canta, lui canta, io ho un figlio che canta. Pensieri leggeri piccini, un cuore di grandi bambini, e cieli turchini negli occhi degli semplicità. Semplicità, sorella mia, semplicità. Sto bene, ricchezza in me, oro, argento e zaffiri, il potere con me, l'abbondanza con me, voluta dolcissima con me. Semplicità, un pane tondo, forse mia. Semplicità, semplicità, semplicità. Io che passo le notti a pensare a tutto quello mio, a vedermelo, a sognarlo, eh? Senti un po', Cenciosa, senti un po', vieni qua. Dimmi, com'è sto figliolo mio, eh? L'è smagrito, l'è stanco, dico almeno sapere com'è, non so più niente, eh? È bello! Frate Leone, agnello del Signore, per quanto posso un frate sull'acqua camminare, sanare gli ammalati, o vincere ogni male, o far vedere i ciechi e i morti camminare. Frate Leone, pecorella del Signore, per quanto possa un santo frate parlare pesci o gli animali, o possa ammansire i lupi e farli amici come i cani, per quanto possa lui svelare che cosa ci darà il domani. Sì, dico a te, vieni qua. Ciao. Prendi questa moneta. No, aspetta, troppo grossa questa. Aspetta un attimo, mamma mia, che faccia da ingordo, che c'è un momentino, no? Ecco. Se dovesse una moneta più piccola, mi salve se è andata a cacciare, sto stupida. Ecco, non sono pure rimasto incastrato, ma ti pare che può fare del bene? No, mamma mia, che faccia di ingordo che c'hai, eh? Ah, eccola qua, sto stupida. Oh. Eccola qua, to. Oh. Più piccolo di questa che c'è l'aria. To, ti, pigliatela, per i semi di zucca, vai, vai via, vai, vai, vai. Sono degli spendaccioni tremendi, li ho visti io, lupini, castagne secche, semi di zucca, oh, addirittura le frittelle quando c'è la fiera. Io, Pietro di Bernardone, semi di zucca non ne ho mai comprati, per questo sono ricco. Ricco non è chi guadagna tanto, ricco è chi non spende nulla.
che hai detto tu? Avarizia. Non so manco come si scrive, no? Risparmio, usura, strozzinaggio, no, affari, signori miei. La povertà, signori miei, è come quella lontana parente che tu fai di tutto per dimenticare, che se la incontri al mercato la scansi, perché lei lo sai che se ti incontra ti tira la stoccata, mi dai, mi presti, troppo comodo. Io poi questa cosa non riesco proprio a capirla, me la vorrei far spiegare da chi ha studiato tanto. Io non riesco a capire che gusto ci sia ad essere poveri e a insistere di essere poveri. Sono proprio stupidi questi poveri, stupidi, stupidi poveri. Quando quel giorno Francesco corsa, voglio dire a sto figliolo mio che se lui ha bisogno di pane io gliene posso mandare quanto ne vuole a casa mia, e lui lo sa, si è sempre sprecato il pane. Quanto pane si è sprecato a casa mia. No, è più buono quello che gli porto io. Laudato sì, mi Signore, con tutte le tue creature, specialmente fra te sole, che dà la luce al giorno e che ci illumina, per tua volontà
raggiante e bello con grande splendore, di te l'immagine l'Altissimo, l'Altissimo Signore. Laudato sì, mi Signore, per sora luna e le stelle luminose e belle. Sei belle, laudato sì, mi Signore, per sora acqua tanto umile e preziosa, laudato sì, mi Signore, per frate fuoco che ci illumina la notte, e testo è bello, robusto e forte, laudato sì, mi Signore, per frate vento e per sora aria, per le nuvole il sereno, per la pioggia e per il cielo, per sola nostra madre terra, che ci nutre e ci governa, Altissimo Signore. Ora nostra morte è corporale, laudato sì, il Signore, per quelli che perdonano per il tuo amore. Na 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 na. Per sola nostra madre terra, che ci nutre e ci governa, Altissimo per noi unione, condivisione, collaborazione, gioia, divertimento, impegno, fatica, organizzazione, talento, catechesi, solidarietà e amicizia. Diventiamo grandi grazie ai sogni. Tutti i grandi uomini sono dei sognatori. Vedono cose nella leggera foschia primaverile o nel fuoco rosso della sera d'un lungo inverno. Alcuni di noi lasciano morire questi grandi sogni, ma altri li nutrono e li proteggono. Abbiatene cura nei giorni brutti, affinché portino il sole e la luce che viene sempre a chi spera col cuore che i propri sogni si avverano.